Bentrovati alla nuova edizione del TG Trappeto Notizie. Cominciamo il nostro telegiornale con un'intervista effettuata dall'assessore Salvo Randazzo che ci parla di raccolta dei rifiuti e di quello che è accaduto nelle scale del lungomare. Vediamo tutti i dettagli. Siamo qui con l'assessore Randazzo. Assessore, com'è organizzata la raccolta dei rifiuti? Si pensa ad un aro con balestrate? Sì, oltre al pensiero, come dici tu, siamo andati all'atto del fare, nel senso che in giunta abbiamo approvato il piano aro che sarà concluso, sarà fatto in concorso col comune di Balestrate. L'aro prevede innanzitutto l'obiettivo di raggiungere il 65% della raccolta differenziata, e su questo siamo ottimisti perché, come sappiamo, in passato è stata fatta la raccolta differenziata, i cittadini, con la collaborazione dei cittadini, si raggiungevano soglie del 40%. Inoltre ci sarà il servizio di raccolta porta a porta nel centro urbano e nella zona periferica, ci sarà lo spazzamento manuale, lo spazzamento con la spazzatrice, e quindi sono dei servizi che in prospettiva prossima futura potranno rendere Trappeto migliore. Ovviamente c'è tutto l'iter burocratico, abbiamo iniziato in giunta con l'approvazione, adesso passerà in consiglio comunale, dopo che si sarà espresso il consiglio comunale aspetteremo l'ok dalla regione. Quindi non posso dare tempi certi di inizio di quest'aro, però siamo fiduciosi. E ci sarà anche un risparmio per i cittadini? Sì, questo è il punto più importante, perché rispetto all'attuale gestione del lato rifiuti risparmieremo oltre 320.000 euro, però questo sarà, possibile se tutti i cittadini effettivamente collaboreranno con la raccolta differenziata, perché più fai raccolta differenziata meno devi portare in discarica, quindi meno paghi di carburante e di tant'altro. Parliamo invece del lungomare. In questa settimana abbiamo visto che qualcuno ha buttato dell'olio di macchina nelle scale del lungomare. Cosa intendete fare adesso? Ma questo che mi sottolinea è un fatto che è successo la settimana scorsa a lungomare, e non sappiamo se è un fatto accidentale, ma può essere pure che sia caduta, e quindi però potevano ripulire. Il punto è il rispetto del bene comune, siamo sempre là. Nel momento in cui si deturpa l'ambiente, in cui si imbratta, ci sono delle spese che il comune, anzi la comunità, deve sostenere. Quindi io invito chiunque, tutti i miei concittadini, me stesso, a fare più attenzione, ad avere più rispetto per l'ambiente. Prima di proseguire con la prossima notizia, vi leggiamo un avviso sulla nomina degli scrutatori per le elezioni europee. Il sindaco rende noto che in occasione della nomina degli scrutatori per la prossima elezione dei membri del Parlamento europeo spettante all'Italia, la Commissione elettorale comunale intende riconoscere, oltre a quelli previsti dalla legislazione vigente, la precedenza a coloro che si trovino in una delle seguenti condizioni: disoccupati o studenti. Il presente invito è applicabile soltanto a coloro che siano già iscritti nell'albo degli scrutatori e siano disponibili a svolgere tale servizio in occasione dell'elezione dei membri del Parlamento europeo, che avrà luogo domenica 25 maggio 2014. Coloro che si trovano in tali condizioni sono invitati a comunicare la propria disponibilità all'ufficio elettorale entro il 24 aprile 2014 o a mezzo di posta elettronica al seguente indirizzo: elettorale@comune.trappeto.pa.it. Il modello di autocertificazione scaricabile dal sito del comune può essere anche ritirato presso l'ufficio elettorale. All'autocertificazione dovrà essere allegata fotocopia di un documento di identità in corso di validità, pena l'esclusione. Per eventuali informazioni rivolgersi anche telefonicamente all'ufficio elettorale chiamando al numero 091 89 78 002. Proseguiamo il nostro telegiornale parlando di protezione civile, perché abbiamo sentito l'ex presidente di una di queste associazioni, perché a Trappeto ne abbiamo due. Vediamo il servizio. Siamo qui con la presidente di una delle due associazioni di protezione civile di Trappeto. Sono due associazioni che hanno lo stesso scopo? Sì, hanno lo stesso scopo di fare volontariato. Noi da circa 8 anni che già esiste la protezione civile a Trappeto, ma quest'estate è nata una nuova associazione sempre di volontariato, quindi diciamo che si va ad ingrandire il volontariato a Trappeto. Ed è la presidente di quale di queste associazioni? Purtroppo io mi sono dimessa per motivi personali dall'associazione di protezione civile e quindi non ho più la carica di presidente di questa associazione.
Ma ci sono stati dei problemi tra il presidente Palumbo e l'amministrazione nella persona del sindaco? No, non ci sono state nessun problema, anzi, se si è capito questo, mi scuso se si è creato, diciamo, questa sorta di diverbio con l'amministrazione comunale, quindi non, il mio personale parere, non ci sono alcuni problemi. Per questa edizione è tutto. Prima di lasciarvi vi invitiamo a visitare il nostro canale di YouTube, ad iscrivervi, commentare e condividere il nostro canale. Prima di lasciarvi diciamo un altro avviso, perché chi vuole fare un saluto a qualcuno, mandare gli auguri oppure fare una comunicazione e volete farlo in modo particolare, basta inviarci un'email a tcitrappeto@libero.it o contattarci tramite Facebook e nella prossima edizione dei nostri telegiornali faremo questi saluti, auguri o comunicazioni. Vi ringraziamo per la cortese attenzione e l'appuntamento va come sempre alle prossime edizioni. Mi raccomando, condividete questo video.